per avere un mondo migliore, per viverla più che altro, meglio. Beh, faccio una raccolta differenziata perché oltre che essere voglio dire, un'attività, voglio dire, un qualcosa che riguarda il senso civico, perché togliamo rifiuti sostanzialmente dalle discariche sostanzialmente, o comunque da impianti a tecnologia complessa. Sì, perché il mio comune lo prevede, sì. Ma penso che se ci si riflette si riesce più facilmente, se tutti riflettessero a cosa stiamo combinando, buttando tutto così a caso, sarebbe meglio. Intanto perché ci credo, e perché credo che come, il mondo ha bisogno sempre di nuove risorse, quindi poter utilizzare le risorse precedenti è una grandissima opportunità che la natura ci offre. Ancora nel 1980, quindi sono passati 30 anni, scrivevo su un giornalino che si chiama Inuaite che bruciando la carta o buttandola semplicemente nei rifiuti invece di riciclarla si consuma una quantità enorme di energia che serve per fare nuovamente la carta. Quindi questo avrebbe permesso risparmi di emissioni di CO2 al giorno d'oggi spaventose, se si applicava già 30 anni fa quando già le cose erano chiare. Quindi per motivi energetici, per evitare discariche, per evitare incenerimento, per avere la città più pulita, per non far trasporti inutili da altre parti del mondo e ad altre parti del mondo per smaltire, per tanti di questi motivi, quindi in conclusione per il benessere della nostra specie e delle altre.